Faccio tutta la mia figura del saltimbanco sopra la botte. Quando la botte gira, e gira, e il saltimbanco sta sopra la botte, come in una specie di danza un po' difficile, e fa girare la botte così con i suoi piedi, così mi gira, e mi gira anche quella lì a me sotto, dentro la grande botte e dentro la grande bara, mentre navighiamo tra i grandi impeti di un grande vento di tempesta, sotto un cielo senza la luna e senza le stelle, con i grandi fulmini che ci cadono tutti fitti, tutti intorno, a destra e a sinistra. Mi batte forte da tutte le parti, lì dentro, adesso, qui, nella grande bara, quella facendo tum tum, urtando così, tutta di legno, come è fatta, con tutti i suoi colpi duri, contro le doghe, contro i mezzuli, contro l'uzzo e contro le lulle. Allora io le disegno la sua testa lì, a quella lì di profilo, sopra il contro belvedere e il contro fiocco, sopra il parrocchetto e il pappafico, sopra la trinchiettina e la carbonera. Spingo verso il porto, così come posso ormai, puntando lì con i piedi, sopra la grande botte che gira e gira. E adesso che il porto si fa già vedere un po' da lontano, adesso che mi calo già tutte le mie vele, un po' io mi sporgo anche tutto dal buttafuori di briglia, lì dalla grande botte, dalla grande bara, sopra e quell'acqua che è una grande tempesta. Mi scrivo un nome adesso per questa grande nave dove ci navighiamo tutti insieme con una mia vernice tutta densa, tutta nera. Me la voglio chiamare un po' così, adesso, questa grande nave dove ci navighiamo tutti insieme, con questo nome un po' lungo, che è il dilettevole fuoco dell'oca. Poi ci scrivo ancora un po' sotto, ma come un po' di lato, lì in mezzo, un'altra parola così, che è come un altro nome, lì, per la grande nave, è una parola che è fine.